Medaglione spremuta e caffè Mi raccomando, le medaglione Niente, c'è di ordo, non sei da qui Allora, ti ho riportato la Simborsca Mi piace molto, un amore felice 人生はこのまま過ぎていくと思っていた Vorrei che venisse a stare da te Oh, mi scusi, ma non capisco perché adesso dovrà venire addirittura a stare da me Perché è tuo figlio Davvero non mi riconosci? Botta di vita, se divertimo io te, dai No, ma calma, un momento Di tuo padre, cosa sai? Cosa ti ha detto tua madre? Niente Cioè non dovesse uno proprio apposto, capito? No Comunque, se Luca continua così, verrà bocciato Se devo dire la verità, per quanto riguarda Luca Vi raccomando che il padre proprio non ci fosse Porcazzuzza, io non reggo il scelliolo Gli avevo pure detto di non metterlo Colazione è quasi pronta, tavola Su, forza, dai, dai, dai Guarda che ci vuole metodo nelle cose, perché senza metodo Che ha paura di tutto Hai paura anche di tuo figlio Sai cosa sei tu? Un uomo ridicolo Chi cazzo sei? Chi ti conosci? Tuo padre, Dio Bono Ho fatto una cazzata che lo sai Ma quelli mi ammazzano Ma stai tranquillo, non succede niente Su, qua io, no Tu hai tazardaro toccago Torrame gli abbracciato qua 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 qua? Grazie a tutti. Grazie a tutti.